Glorie al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Pregate per noi, o San Giovanni Bosco, perché siamo fatti degni delle promesse di Cristo. Preghiamo. O Dio, che hai suscitato San Giovanni Bosco, tuo confessore, quale Padre Maestro della gioventù, ed hai voluto che per opera sua, con l'aiuto della Vergine Maria, fiorissero nella Chiesa nuove famiglie religiose, concedi, te ne preghiamo. Che, infiammati dalla medesima carità, sappiamo cercare le anime e servire a te solo. Così sia.